Ti sei mai chiesto che cos'è questo? O questo? O questo? O questo? Quando senti uno scrocchio, o detto anche pop sound, non è la vertebra che si sposta e quindi la tecnica dell'osteopata quando ti dicono abbiamo spostato l'osso. Che cazzo stanno a dire? L'osso, anzi, all'interno dell'articolazione ci passa il liquido sinoviale. All'interno della sinovia, quindi di questo liquido sinoviale, abbiamo delle particelle gassose che si depositano all'interno dell'articolazione e tramite le nostre tecniche osteopatiche, chiamate anche HVLA, quindi High Velocity Low Ampiance, quindi ad altissima velocità e a piccola ampiezza di movimento, riusciamo a rompere quelle piccole bolle di pluriball che si formano all'interno dell'articolazione. Ecco il pop sound. Queste tecniche all'interno di un trattamento osteopatico sono solo il 5% dell'intera seduta osteopatica. Tutta la seduta osteopatica si riferirà a movimenti articolatori, al TGO, quindi a un movimento generale osteopatico, a un lavoro viscerale, a un lavoro fasciale, muscolare, e solo al termine della seduta poi magari potremo applicare delle tecniche HVLA che mi aiuteranno a completare l'intero lavoro. Se hai altre domande riguardo il mondo dell'osteopatia, commentaci qui sotto.